watch will not be in vain, God will multiply. Ma questo orologio non sarà in vano e Dio moltiplicherà. Alleluia. Dio lo sta già facendo. Alleluia. I am a pastor that will always be conscious for time. Io sono un pastore che sono sempre molto cosciente quando riguarda il tempo. I don't want to waste time. Non voglio mai sprecare il tempo. So we promised before, say we need to stop 6:40, we don't finish preaching. Il nostro promessa è 6:40, abbiamo già smesso di But now it's predicare. already 6:20. Adesso è già 6:20. The problem is that what will I do? Cosa devo fare adesso? I pray. Amen. Amen. But we pastors, we talk too much. Noi pastori tendiamo a parlare troppo, But may the Holy Spirit lead me ma che lo Spirito Santo mi guida to cut some certain things in short, per sapere come abbreviare tutto, so that I will just give you some words of exhortation. affinché posso darvi solo qualche parola di esortazione. Sister Joy, I say happy birthday. Sorella Joy, diciamo buon compleanno. You Alleluia. are a loving daughter. Tu sei una figlia amorevole. Guarda. Alleluia. Amen. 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 God bless you. Dio vi benedica. Wherever you are in the presence of God. Dovunque sei in presenza di Dio. Alleluia. We gather here for pray and preach the word of God. Noi incontriamo qui solo per pregare e predicare la parola di Dio. Amen. Amen. I want to say, the Lord is good. Voglio dire che Dio è buono. If we say the Lord is good, what will you reply? Se diciamo Dio è buono, cosa dobbiamo replicare? And all the time, Quando diciamo che Dio è buono, diciamo tutte le volte. give a clap to yourself. Battiamo mano. Alleluia. We affirm and we agree together that say God is good all the time. Noi siamo tutti in accordo che Dio è buono tutte le volte. And all the time, God is good. Tutte le volte Dio è buono. We always say that whenever something good is happening in our life. Noi diciamo sempre questo ogni volta che le cose buone stanno succedendo nella nostra vita. When you hear somebody want to give a testimony, Quando senti che uno vuole dare una testimonianza, the first thing that you will hear from his mouth or her mouth, prima cosa che senti dalla sua bocca o dalla sua bocca di lui o di lei, shout along and pray. Hallelujah. di solito dicono gloria a Dio. But at the end you will hear say, "Oh, Lord is good." Ma poi senti loro dire il Signore è buono. And all the time, E tutte le volte all this always happen. Questi- When something good is happening. questo succede quando succede una cosa buona. But my question there is, but Ma la mia domanda è, ma if things turn around, se le cose non vanno come vuoi te? hallelujah, Alleluia. amen. Amen. When things begin to turn around, Quando le cose non vanno come vuoi te? when things not go to right again, they begin to go to left. Quando le cose cominciano ad andare a sinistra invece di destra? If there is no light more on your way, Se non c'è più luce nella tua via, everything that you are seeing is darkness. le cose che stai vedendo sembrano tutte buie e It tenebre. seems that God is not more with you. Ma questo non vuole dire che Dio non è più con And te. then you begin to pray and then nothing happen anymore. E se magari stai pregando e sembra che non succede niente. Can you still say the Lord is good all the time? Puoi ancora dire che Dio è buono tutte le volte? Praise the Lord. Questa è una domanda. Se le cose non vanno come aspetti, tu dirai ancora che Dio è buono. So why this message I preach? Perché io predico questo messaggio? Me, if I discuss with somebody, Perché a volte quando io parlo con le persone, sometimes the word that come out of the mouth, the person, it become my message. a volte le cose che le persone dicono, Dio mi dà il messaggio attraverso There quello is che dicono le one persone. brother that they give negative, C'era un fratello che ha dato per documenti, l'ha dato in negativo. and the brother now he say he get angry with God. There is no God. Questo fratello è diventato arrabbiato con Dio, ha detto non c'è Dio, io non ci credo He più. said, I'm not the church pastor. Don't call me for church anymore. Mi ha detto pastore, non mi chiamare più per venire in chiesa, non vado, non vengo Yes più. for people, they give 2 years for people, and you say there is no God. Ha detto alcune persone danno 5 anni, alcuni danno 2 anni di documento, a me niente, non c'è più Dio. No God. Don't call me anymore. Mi ha detto quando mi riguarda non esiste più Dio, non mi chiamare So più per when venire in I chiesa. saw, I said, my brother, the Lord is good. Quando l'ho visto ho detto fratello, Dio è buono. So this time, Mi ha detto questa volta non credo. praise the Lord. Loda al Signore. My brother and my sisters, Miei fratelli e mie sorelle. you are there. One day your best, your beautiful husband, beautiful wife, he get up one day and say he's leaving you. Immagina te che un giorno tuo marito bello o tua moglie bella asa e dici ti lascio. If somebody see you and say the Lord is good, can you say all the time? Se qualcuno ti incontra quel giorno e dici Signore è buono, tu dirai per sempre.
Praise the Lord. Loda al Signore. You are working, then they pay you 1,500. Tu stai lavorando per esempio dove ti pagano 1500 You are euro. working, they are paying you 2,000 euro. Tu stai lavorando dove ti pagano 2000 Not euro. faithful money like this, you go to work, Un giorno tu vai a lavorare, and then your guy say, oh, today the work is finished. il tuo datore di lavoro ti dice oggi per te il lavoro è finito. If somebody met you on the way, Se qualcuno ti incontra quel giorno, your sister in Christ, he met you. una sorella in Cristo per esempio ti Maybe your incontra, pastor, he met you. o il tuo pastore ti incontra, He said, sister, dici sorella, the Lord is good. il Signore è buono. Can you say all the time? Tu puoi ancora dire tutte le volte lui è buono, tu puoi ancora rispondere così. È una domanda. Praise the Lord. Loda al Signore. Amen. Amen. No matter how we are Christian, Non importa come le cose vanno, noi siamo cristiani. something can happen along the way. A volte le cose possono succedere andando per la strada della vita. Let us read a scripture before we move. Leggiamo una scrittura prima di procedere. Psalm 100 verse 5. Salmo 100, Let us versetto read 5. from 1 to 5. Leggiamo da 1 a 5. Salmo 100, Let us do quick because leggiamo da versetto 1 a 5. my time is running. Salmo 100, da versetto 1 a 5. Psalm 100, verse 1 to 5. Read it for Italia. Other people can read their own for English. Alleluia. Salmo 100, da versetto 1 a 5. Qui dice: mandate grida di gioia all'Eterno, o abitanti di tutta la terra. Servite l'Eterno con letizia, venite davanti a Lui con canti di gioia. Riconoscete che l'Eterno è Dio, è Lui che ci ha fatti, e non noi da noi stessi. Noi siamo il suo popolo, il gregge del suo pascolo. Entrate nelle sue porte con ringraziamento e nei suoi cortili con lode. Celebratelo, benedite il suo nome, poiché l'Eterno è buono, la sua benignità dura in eterno e la sua fedeltà per ogni generazione. Alleluia. L'Eterno è buono. Alleluia. Praise the Lord. Alleluia. The Lord is good. E l'Eterno è buono. No matter what that comes on your way, Non importa cosa succede nella tua vita, the Lord is good. il Signore è buono. We know that say all things are not working together. Sappiamo che tutte cose non coprono più bene. Praise the Lord. Loda al Signore. Mamma, chiudi la porta per favore. Amen. Amen. Something can happen. Qualcosa può succedere. Sometimes our life can turn to darkness. A volte ci può essere tenebre nella nostra I vita. want you to hold on to your feet Io voglio che tu tieniti duro, and then be strong in the Lord. sii forte nel Signore. Me, I have one problem, one proverb. Io ho un proverbio, No matter what is happening, non importa cosa succedi, I will tell you, say, it just depends. io ti dico che solo piga, He cannot throw away. non può buttarsi, He can still stand again. può ancora alzarsi ancora. Something can happen in your life. Qualcosa può succedere nella tua vita. Put your trust in the Lord. Metti sempre tua fiducia in Dio. So every step will lead you to your goal. Qualsiasi passi che fai ti porterà sempre vicino al tuo scopo. Evil thing to turn to good for your life. Dio può usare anche le cose brutte per trasformare la tua vita. So that is the life, a human life with you. Questa è la vita umana per te. Even though in the book of Judges chapter 6, Anche in libro di Giudice capitolo 6, from 11 to 13, da versetto 11 a 13. we know the story of Gideon. Conosciamo la storia di Gideone. Gideon is Israelite. Gideone era israelite. And they told him about the journey of Israel to the promised land. Gli hanno raccontato la storia di viaggio di israeliti da terra promessa. How God take them from Egypt to the wilderness. Come Dio l'ha portata attraverso il deserto fino a terra promessa. So when they reached the wilderness, there is no food there. Quando sono arrivato nel deserto non c'era cibo. But God made manna to drop and they eat and satisfy. Dio ha fatto sì che cadesse manna dal cielo. And then when the Egyptians begin to pursue them, Quando gli egiziani hanno cercato di arrivare a loro, God do another miracle that the Red Sea has opened. Dio ha fatto un miracolo che il Mar Rosso si è aperto. And all of them passed through the Red Sea. Gli israeliti hanno passato attraverso il Mar Rosso. And when the Egyptians entered the Red Sea to pursue them, Quando sono entrati gli egiziani per arrivare a loro, the Lord closed the sea against them. il Signore ha chiuso questo mare contro i loro nemici. Praise the Lord. Loda al Signore. From Egypt
to the wilderness, Dall'Egitto sono arrivato loro nel deserto. wilderness to the Red Sea, Dal deserto sono arrivato a Mar Rosso. the Lord was good. Il Signore era sempre buono. Praise the Lord. Loda al Signore. But it come to a time Ma è arrivato un momento, before something wrong happen in our life, prima che succeda qualcosa di brutto nella vita, you need to know, say you yourself you are wrong. spesso è perché noi abbiamo deviato prima noi. God remain the same. Dio rimane sempre uguale. He remain unchangeable changer. Dio è uno che non cambia, ma Lui cambia le There situazioni. is no evil in God. Non c'è male in Dio. There is no error in God. Non c'è errore in Dio. It is when we divide from the promise of God, from the will of God, it is an open door to the enemy. Spesso apriamo la porta al nemico quando noi deviamo dalle vie di Dio, dai suoi So principi. the Israelites, they sin against God. Questo gli israeliti avevano peccato contro Dio. When we sin against God, we become powerless. Quando pecchiamo contro Dio, noi non siamo potenti quando stiamo in peccato. And then when the Israelites sin against God, Quando loro hanno peccato contro Dio, gli israeliti, God will release them to the enemies. Dio l'ha rilasciato in mano ai loro nemici. And the Midianites begin to attack them. E i madianiti hanno cominciato a tormentarli. So what happened? Cosa è successo? Suddenly, All'improvviso the angel appeared to Gideon. un angelo apparso a Gideone. And the angel said to Gideon, Questo angelo ha detto a Gideone, Gideon, Gideone, the Lord is good. il Signore è buono. Gideon said, shut up your mouth. Gideone ha detto, chiudi la bocca, non dire quella Don't roba. tell me, say the Lord is good. Non mi dire che Dio è buono. What you want to tell me? Cosa mi vuoi The dire? Lord is good. Che Dio è buono. No, don't tell me. Non mi dire quello. I know say you are angel. Io so che sei un angelo, But don't tell me say the Lord is good. ma non mi dire che Dio è buono. If the Lord is good, Se Dio è buono, why all those evil things are happening? perché questo male succede a noi? Where is God? Dov'è Dio? Amen. Amen. He said, my father told me that God is a miracle God. Perché i nostri padri ci hanno detto che Dio faceva i miracoli, ha detto He Gideone. performed miracle. Lui faceva He miracoli, do signs and wonder. faceva segni e prodigi. But now, where is the miracle? Ma adesso dove sono i segni e prodigi di Which Dio? our enemy attack us every day. Adesso c'è i nostri nemici che ci attaccano He tutti i don't fight giorni. for us anymore. Lui non combatte più per noi. Where is the miracle? Dov'è i miracoli? Questa è la domanda che faceva. Questa è la domanda che faceva And Gideone. now you come and tell me, say the Lord is good. Adesso Dio ci ha abbandonato, non mi vieni a dire che Dio è buono. The Lord is not good again. Per Gideone Dio non era più buono. What I want to tell you, Ma quello che ti voglio dire, we don't need to blame God for our circumstances. non c'è bisogno che biasmiamo Dio, che diamo colpa a Dio per la nostra We circostanza. need to blame ourselves. Dobbiamo guardare la nostra vita. It is because we have done something that we are diverted. Spesso è perché uno ha aperto la porta al nemico. So if you are good right with God, Se la tua vita è retta con Dio, you will see the Lord will always be with you. tu vedi che in ogni problema Dio ti aiuterà a uscire. Praise the Lord. Loda al Signore. So I want to conclude immediately. Voglio concludere Because immediatamente, I jump the message, I cannot preach it all. If not, I will waste your time. perché non voglio predicare tutti i messaggi intero. Amen. Amen. So what I want to tell you, Quello che voglio dire, the Bible said la Bibbia dice, in the book of Romans chapter 8, in Romani capitolo 8, verse 28. Let us read that place so that I will. Romani 8 versetto 28. Alleluia. Il libro di Romani è subito dopo gli Atti degli Apostoli. I Romani 8 versetto 28. Tutte le cose capaci bene. Alleluia. Romani 8 28. O noi sappiamo che tutte le cose coprono al bene. For it said, for we all know that everything work for good Noi sappiamo che tutte cose coprono per bene together per coloro che amano Dio, for those that love God. i quali sono chiamati secondo il suo proponimento. Amen. Amen. So everything work for good together for those that love God. Tutte le cose coprono a bene per tutti quelli che amano Dio. Something is there. C'è qualcosa lì. He said, for those that love God. Dici per quelli che amano Dio. Do you really love God because wrong thing are happening to you? Ma tu davvero ami Dio? This is what you need to check in your life. Questo è quello che tu devi guardare nella tua vita, se tu davvero ami Dio. You need to love. C'è bisogno di amare God Dio. knows those that He choose already. Dio sa tutti quelli che ha scelto già. So mean that if you love God, no matter what is coming on my way, it is something that will lead you to your destiny. Questo vuole dire che se tu ami Dio, non importa cosa sta succedendo, è qualcosa che ti porta sempre vicino al tuo destino. Praise the Lord. Loda al Signore. So to conclude, let me tell you one story. Per concludere vi voglio raccontare una breve storia. The Lord is good Il Signore è buono all the time. tutte le volte. There is one king and his servants. C'è qualcosa che riguarda i suoi servi. No, there is one king and his servant. C'era un re e il suo servo. So they were together.
erano insieme questo re e il suo servo. And one day they went to hunting together. Un giorno sono andato per cacciare a caccia, But the servant always said, the Lord is good. ma il servo di questo re sempre dice Dio è buono. All the time, the Lord is good. Tutte le volte Dio è buono. As they went to the hunting, Come sono andato a caccia degli animali, unfortunately, lion jumped upon them. sfortunatamente è arrivato un leone contro di loro. And Sfortunatamente he caught the finger of the king. ha mangiato il dito di questo re. So the king was with without one finger. A questo re ha perso uno di suo dito. And they come back to house. Sono tornato loro a casa. The servant was treating the king. Il servo stava medicando questa ferita di And re. when he was treating the king, E quando stava medicando questo re, he said, ha detto the Lord is good. il Signore è buono. The king got angry. Il re si arrabbiò. Me, I lost one hand. Oggi ho perso il mio dito You are telling me, say the Lord is good. e mi sta dicendo che Dio è buono. Don't repeat it again. Non ripetere più quella parola. He continued to treat it again. Ha continuato a medicare questo. He said, king, Ha detto re, all the time, tutte le volte the Lord is good. il Signore è buono. The king got angry Il re è diventato arrabbiato and threw it into the prison. e ha messo questo servo in prigione. As he threw it into the prison, Come li ha messo in prigione? when he was going, Quando stava andando, the servant called him. il servo ha chiamato il re. He said, king, Ha detto re, all the time, tutte le volte the Lord, il Signore è buono. tell your neighbor, the Lord is Dico al tuo vicino, Dio è buono. So he locked the servant there. Ha lasciato questo servo nel prigione. And the servant continued to say, the Lord is Il good. servo ha continuato a dichiarare che Dio è buono. So time come that the king alone went to hunting again. Arriva il momento che il re è andato a caccia da solo. When he go to that hunting, Quando è andato a fare a caccia, he go meet one a clan that they always use human being to do sacrifice. arrivato a un posto dove usano le persone per fare i sacrifici. As he reached the hunting, they Qua- arrest him Quando è arrivato lì hanno catturato questo re. and take him to go and do a sacrifice. Hanno portato questo re per usarlo per fare il sacrificio. And they prepare him already to do the sacrifice. L'hanno preparato questo re per usarlo per fare il sacrificio. At the last moment to kill him, All'ultimo momento per ammazzare questo re, they discovered that the king have one hand left. hanno scoperto che questo re gli mancava un dito. And there they always use complete sacrifice. E i loro dei voleva solo un uomo che è completo. But as they see say one hand was not there, they see say the king is uncompleted. Come hanno visto che mancava un dito, hanno visto che lui non è completo, non poteva usare il sacrificio. Alleluia. So they cannot use him again to do the sacrifice. Non poteva usare questo re per fare il sacrificio ai loro dei perché mancava un the king dito. now begin to say the Lord is good. Alleluia. Dio. A questo momento questo re comincia a dire il Dio è davvero è buono. Praise the Lord. Alleluia. So he run now, he come meet the servant in the prison. È tornato questo re in libertà, è venuto a trovare questo servo nel prigione. He said, oh my servant, the Lord is good. Ha detto mio servo, Dio è buono. He said, why you say that the Lord is good? Il servo ha chiesto il re perché ha He detto said, che Dio è buono. it is not because of my one finger that Ha detto left, se non è perché ho perso questo dito they will kill me. mi avrebbero ammazzato oggi. Praise the Lord. Alleluia. And then the king said, E il re ha detto, I want to ask you something. voglio chiederti una cosa. Why do you be in the prison and you continue to say the Lord is good? Ma perché sei in prigione e continui a dichiarare che Dio è buono? And the servant looked into his face and laughed. Il servo ha guardato il re a sorriso. He said, King, you cannot understand. Ha detto re non puoi comprendere. Even though in this prison, Anche in questa prigione the Lord is good. il Signore è buono. Tell your neighbor, you cannot understand. Dico al tuo vicino non puoi comprendere. When he laughed finish, Quando ha finito di ridere he said, the Lord is good. ha detto Dio è buono. Because Perché if you did not put me in the prison, se non mi mettevi in prigione I will go the hunting with you. andavo con te a caccia. I go the hunting with you. E se andavo a caccia con te. They arrest two of us. You are uncompleted. And me that was not completed Alleluia. is me that they will. Alleluia. The Lord is Il good. Signore è Give buono. the shout to the Lord. Alleluia. Alleluia. Oh, guarda che il servo ha detto al re, se non mi mettevi in prigione avrebbe catturato me
e mi avrebbe aiutato me per sacrificio perché ero completo. So that is why the Bible said in the book of Romans chapter 8 verse 28. E per quello che la Bibbia dice in Romani 8:28 Everything work for good. che tutta cosa copra per bene, Everything. tutte le cose copra per bene. Something may happen, you go say why? Qualcosa può succedere, tu dici ma come mai? That lead you to prosperity. Ma questa cosa che succede che sembra brutto ti porta vicino a Dio. Sister in Rimini, Mi ricordo una sorella a Remini, it was my member. era un membro di mia chiesa. One day I will see that this sister will begin to sick. Un giorno ho visto questa sorella ha cominciato a ammalarsi. Begin to sick. Ha cominciato a ammalarsi. I bet for 12 good years that sister have no document. Per 12 anni lei non aveva documento. And all of them that time they one straight for Rimini. If you come for Rimini, don't tell anybody say you dey go that street. Un giorno loro abitavano in una strada a Remini che era conosciuto. Then they call that straight via Picasso. Loro si chiama via Picasso o Picasso. If you don't reach anywhere, Se tu arrivi a Remini, don't tell anybody. di qualcuno They will take you che there. va in questa via, ti portano lì. 12 years, no document. Per 12 anni questa sorella abitava qui, non aveva documento. They arrest him here, they arrest him Li hanno arrestato di qua e di là. every day, Pestura. Ogni giorno questure. When he see police, he will begin to die. Quando vedi polizia doveva scappare perché non aveva documento. But one day this sister begin to sick. Ma un giorno questa sorella si ammalò. The sister begin to, the sister went that fat. Prima era robusta lei, He begin to lean. ha cominciato a dimagrire, He begin to lean. ha cominciato a dimagrire, He begin to scratch body. ha cominciato a grattare sul He begin corpo, to scratch body for here. Blood must begin to come out. comincia a uscire sangue. I said, my sister go to hospital. Ho detto sorella vai in ospedale. And then you go to hospital. Lei è andata in ospedale, They confirm her hanno confermato HIV positive. che lei era positiva con HIV. Not anybody is my church. È uno che veniva nella mia chiesa, io la conosco. Non è che qualcuno mi ha raccontato. Praise the Lord. Lode al Signore. And then I said, Ho detto a lei, what we are going to do, quello che faremo, we will pray for you. pregheremo per te, But we will do something. ma faremo una cosa. We will take you inside Ghana. Ti metteremo in macchina. There is one a reverend father where they call Don Benson, I mean Don Renzi. Ti porteremo a un prete che si chiama Don Renzi. So I cannot carry you go there with myself. Io non posso portarti lì da solo. We will put you inside the car. Ti metteremo in macchina. When we begin to see the church, Quando vediamo questa chiesa, we will drop you from here ti lasceremo lì and then we will go. e noi andremo via. You go there alone. Tu vai da solo lì. But if you go there Per quando tu arrivi lì and they are asking anybody that you know, e sta chiedendoti chiunque che conosci, call me and give me their number. tu gli dai il mio numero, digli che tu mi conosci. I will be responsible, Io sarò responsabile per te. but I will be there always to pray with you. Ma io sarò sempre lì per pregare per te. And the Lord will do something great. E Dio farà qualcosa di grande nella tua vita. Praise the Lord. Lode al Signore. I begin to pray with her. Io ho cominciato a pregare con questa sorella. I begin to go there. Ho cominciato ad andare a trovarla. We begin to pray. Abbiamo cominciato a pregare. We begin to pray. Abbiamo cominciato a pregare. Anointing oil they finish for her head. Noi finiamo sempre l'olio di unzione sulla You sua want to testa. take anointing oil bottle, Lei voleva bere anche l'olio di unzione. and then God will use me for her. E Dio ha usato me per questa donna. And today, as I'm speaking, Adesso che noi stiamo parlando, she's here. lei è guarito di HIV. Alleluia. ITV don't do anymore. Non c'è più HIV nella sua vita. Not any other body, but God will use me. Dio mi ha usato per guarire questo HIV. Sister Lina may know the person. Magari sorella Elena conosce questa sorella. It's not a story. Non è una storia. I was the pastor. Io ero il pastore, He was the member. lei era mio membro. And God take control. E Dio ha preso il If you controllo. see her today, Se tu la vedi oggi, he fat. è robusto. And the God, you can't call me. Quando vieni, Daddy, I'm too fat. ha detto io sono troppo grasso I adesso. cannot eat again. Non posso più I said, mangiare. better you fat more than that. Ho detto tu, è bello che ingrassa più di But questo. through that sickness, Ma attraverso quella malattia, today you get document. oggi c'è il documento, And you know, you prepare to get passport now. adesso sta preparando per avere il What passaporto. make her to get the document Quello che le ha fatto avere il documento is a sickness. era la malattia. Amen. Amen. So something happened. Qualcosa succede, Let me tell you, io vi dico, don't cry. non piangere. If boyfriend leave you, Se ti lascia il tuo fidanzato, let him go. lasciala che va. Another person is coming. Un altro verrà migliore. If you stop, you stop a japa. Se tu ferma, That is no, the car when they call japa. That is put not that. If you stop 500, se tu smetti di usare that is 500, car. sì. And then you stop and you refuse to carry you. Se non ti porta avanti, Don't bother. non ti preoccupare. Lamborghini
is coming. sta arrivando la Lamborghini. Amen. Come and carry you. Alleluia. Never feel disappointed. Non deve mai God is with you. non deve mai arrenderti. Disappointment is not your portion. Il Signore è con I said te. failure cannot make friends with me. Fallimento non è la tua porzione. Praise the Lord. Loda al Signore. I don't waste my time. Stand on your feet. Siamo in piedi. Alleluia. Alleluia. Il Signore è buono tutte le volte. Il Signore è buono tutte le volte. Don't let Alleluia. anything where you die. Anybody should say the Lord is good. Il Signore è buono. Alleluia. Amen. Amen. Praise the Lord. Alleluia. Lift up your hands Alziamo le nostre mani. and say, Father, I thank you for this. Di Padre, ti ringrazio per questo giorno. I believe that you died for me Io so che tu sei morto per me, Padre. on the cross of the Calvary. A croce di Calvario. You share your blood for me, Tu hai sparso il tuo sangue per me. and then you say it is finished. Hai detto che è finito. Therefore, every affliction, Per questo ogni afflizione, every infirmity in my life, qualsiasi infermità nella mia vita, they finish in the name of Jesus. è finito in nome di Gesù. Wherever I go, Dovunque vado, my door of opportunity will open. la mia porta di opportunità aprirà. People will call me the blessed. Le persone mi chiameranno benedetto. I will be a destiny connector. Io sarò uno che connette il destino delle In the name of persone. the Father, In nome di Padre, in the name of the Son, in nome di in the Figlio, name of the Holy Spirit. in nome di Spirito Santo. In Jesus' name we pray. In nome di Gesù preghiamo. Amen. Amen. Alleluia. Let me take one song. Ok. Vogliamo un canto 73. Canto 73 per concludere. Alleluia. Then we pray for the sister Joy. Dopo il canto prendiamo l'offerta e poi preghiamo per sorella Joy. Amen. Dopo questo canto prendiamo l'offerta e poi preghiamo per sorella Joy. Alleluia. Per concludere preghiamo per Joy oggi, è la sua giornata. La nostra Joy è una gioia in più perché Gesù è la nostra gioia. Ci ha dato una gioia in più. È la mia figlia. Amen. Amen. 73. 73. 73. Gloria al Signore. Alleluia. Amen. Piace questo. È canzone di pastore 73. Amen. Vieni e lascia il tuo dolore, ora qui ai piedi miei, Alleluia. perché ogni tuo bisogno sai, è chiaro agli occhi miei, e lascia i tuoi pesi ai piedi miei. È già da molto che aspetto proprio te. Alleluia. Tra le mie braccia sicuro sei. Io sono Dio, tutto è possibile a me. Alleluia. Lascia qui le tue paure, tutte quante ai piedi miei, i pensieri oscuri, dalli a me, e pace in cambio avrai, e lascia i tuoi pesi ai piedi miei. È già da molto che aspetto proprio te, tra le mie braccia sicuro sei. Io sono Dio, tutto è possibile a me. Vieni e lascia il tuo peccato, il suo posto ai piedi miei. Lascia pure la vergogna che ho preso già su me. Lascia i tuoi pesi Ai ai piedi miei. È già da molto che aspetto proprio te, tra le mie braccia
sicuro sei. Io sono Dio, tutto è possibile a me. Lascia i dubbi del tuo cuore, sempre qui ai piedi miei. Io ti offro la speranza e tu afferrala e vedrai e lascia i tuoi pesi ai ai piedi miei. È già da molto che aspetto proprio te.